L'Ulstre si prepara alla stagione estiva con un piano di potenziamento della propria attività di primo soccorso e assistenza sanitaria in genere. Abbiamo lavorato quest'inverno proprio per creare i presupposti che dopo la pandemia che ci ha insegnato il valore della sicurezza sanitaria, i cittadini che per passare le loro ferie, i loro momenti di riposo scelgono una delle nostre città, una delle nostre spiagge, possano farlo in tutta tranquillità e in sicurezza, creando tutti i presupposti affinché per dei problemi sia di emergenza che di urgenza ci sia una risposta precisa. Oltre al potenziamento del pronto soccorso ospedaliero e del SUEM, infatti, l'azienda ha previsto una serie di implementazioni nell'assistenza territoriale, come ambulatori per i codici minori e supporto infermieristico locale. In particolare, lungo il litorale di Sottomarina ne saranno aperti 5. Previste novità anche sul fronte dell'elisoccorso. I piloti potranno atterrare anche su elisuperfici non illuminate grazie ai visori notturni di ultima generazione, continuando a operare in spiaggia nel caso di urgenze diurne. Sarà attivato anche il servizio di primo soccorso su quad nelle zone difficilmente raggiungibili via terra o con imbarcazioni. Per aiutare i turisti, inoltre, l'Ulstre ha potenziato l'app Vacanze Sicure, disponibile in più lingue, che permetterà di reperire informazioni sui servizi sanitari anche emergenziali, prenotare visite, farmacie operative e dislocazione degli apparati DAE. Questa iniziativa ci aiuta a migliorare ancora un po' di più. Bisogna andare tutti sulla digitalizzazione, l'abbiamo fatto anche noi durante questa pandemia con un'iniziativa importante che è quella di mandare a tutti i nostri clienti che prenotano una stanza d'hotel una conferma e con la conferma una rivista online naturalmente in cui può avere tutte le informazioni sulla città. D'ora in poi troverà anche le informazioni sulla possibilità di ottenere servizi di carattere sanitario. Da quest'anno all'applicazione sarà associato anche il braccialetto With Me, che consentirà di rintracciare bambini o persone anziane in caso si dovessero perdere.